Vieni, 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 vieni. Vieni qua, si vieni. Vieni qua, si vieni. Vieni qua, si vieni. Lo schifo, eh. C'è uno prima, al frattempo. Sì. No, uno vecchio, davvero. non puoi mai far male oh bello quel castello non so che cos'è questo è buono guarda quel castello là su lo vede? tu lo vedi che è buono amore vedi questo davanti ti aspetti? aspettino aspettiamo ma io ho la licenza noi otteniamo il blog no a parte che noi abbiamo la licenza questo si vede che l'avranno giussato la silva no quella è bella quello l'avranno giussato è bella è bella è bella è bella va bene a questa velocità si si perfetto è bella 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 qua sta l'acqua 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 c'è tosèl quella cosa giulla ti sono le barcheggiate qua chissi si per un periodo per un periodo è bella però è piccolo come fin cantiere qua si ho visto ecco lì l'acqua l'ho messo qua per po' di tempo poi dopo me lo metto giù l'acqua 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 la l'acqua l'acqua è l'acqua che l'acqua non l'acqua è l'acqua è Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.